Cheers One Soul di Gaia Gulizia. Pensava al bisogno di poesia e tremava, un pigolio interiore ed un braccio che si alzava morbido e deciso, slanciandosi verso la luce di un mattino di secoli prima o di un tempo che doveva ancora nascere. Veniva dipinto nelle profondità di quell'entità impalpabile chiamata anima. Tutto attorno alla sedia c'era un bosco ed un silenzio sussurrante, fragrante di pensieri. Pensava alla fame di poesia e piangeva piano. Che cosa sono le lacrime? Danzatrici elfiche, nude e libere, ingrediente maieutico dello svuotamento. Tutto attorno al bosco c'era l'aria, aria dorata, tiepida, lieve. Se fosse stata una donna, il suo viso avrebbe indossato lentiggini. Nell'aria correvano le lacrime, struggendo chiunque passasse, in linea d'aria, a miglia e miglia di distanza, magari in un altro paese o in un altro continente. Pensava alla nostalgia della poesia e fremeva. Tutto attorno all'aria c'era un viaggio. 1140 di Luca Foglia Levesque. Mi chiese il nome ed io per rispondere versai tutta quanta la mia linfa, la impressi in archi e la confusi tra le stelle. Il dio delle armi si fece spazio, si inarcò violento in dolci tormenti e poi inventò la guerra. Io per mia fortuna ero già lontano. Ripresi la mia linfa e la tramutai in unguento. Guarite le stelle, ad occhi chiusi, si misero in ginocchio. Io però ero già andato. E si incarnò nell'incavo degli alberi e poi divenne danza. Ritornò scarlatto, eppure non mostrò stelle né altre effimere sostanze. Digiuna e nei meridiani di ogni sfera imprimi il marchio armonico della tua lingua. Si rifugiò in un angolo trattenuto da una lacrima e al risveglio si disse: sarà mattino una sola volta. E asciugatosi nel buio si addormentò beato. Il miele nel secchio ed il velo. Stamattina abbiamo fatto tutto il possibile. Ci avevano chiesto un barile di miele, un argano, per tirare su il secchio dal pozzo, un velo rosso per imparare a sedurre. Abbiamo spalancato la porta e le api sono sciamate nel velo, innamorate l'una dell'altra. Si sono baciate per lunghe ore. E così tutti gli sforzi sono sembrati apparentemente vani. Apparentemente. In disapparenza. Il miele è stato fecondato con un solo raggio di luce sgorgato dall'acqua del secchio del pozzo. Ed il velo è stato strappato dall'amore. Ogni cosa. Spontaneamente.